Quando le tue mani muovono amore verso le mie, cosa mi portano in molo? Perché si sono fermate sulla mia bocca all'improvviso? Perché le riconosco come se una volta prima le avessi toccate, come se prima di esistere avessero già percorso la mia fronte, la mia cintura? La loro morbidezza giungeva volando sul tempo, sul mare, sul fumo, sulla primavera. E quando tu hai posato le tue mani sul mio petto, ho riconosciuto quelle ali di colomba dorata, ho riconosciuto quella careta e quel colore di grano. Per tutti gli anni della mia vita ho vagato cercandole, ho salito scale, ho attraversato scogliere, mi hanno trascinato via treni, le acque mi hanno riportato e nella pelle dell'uva mi è sembrato di toccarti. Il legno, di colpo, mi ha portato il tuo contatto. La mandorla mi annunciava la tua morbidezza segreta, finché si sono strette le tue mani sul mio petto. E lì, come due ali, hanno concluso il loro viaggio.